benvenuto questo video è stato creato per accompagnarti durante tutta la notte con affermazioni positive immersive in grado di riprogrammare la tua mente mentre dormi la durata del video è di otto ore dopo questa breve introduzione lo schermo diventerà totalmente nero per permetterti di non essere disturbato da nessuna fonte di luce e inizierà una riproduzione continuativa di audio potenzianti tratti da questo canale ti consiglio di regolare il volume ad un'intensità medio bassa affinché le parole siano appena audibili buon ascolto io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io sono adulti io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico. Io dono e ricevo amore. Io sono autentico. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono autentico e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza Io sono integro, sano, profondamente felice Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi Io dono e ricevo amore Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più Io sono fatto per essere felice Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza Io sono integro, sano, profondamente felice Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi Io dono e ricevo amore Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più Io sono fatto per essere felice Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io sono integro, sano, profondamente felice, io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi, io dono e ricevo amore, io realizzo i miei sogni ogni giorno di più, io sono fatto per essere felice, io sono potente e forte, la mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza, io sono integro, sano, profondamente felice, io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi, io dono e ricevo amore, io realizzo i miei sogni ogni giorno di più, io sono fatto per essere felice. E se ti dicessi che esistono due parole che possono cambiare letteralmente la tua vita, e queste due parole sono così potenti che qualsiasi cosa tu dica dopo averle pronunciate, si manifesterà, determinando cosa diventerai e cosa accadrà nella tua vita, beh immagino che vorresti riconoscerle, probabilmente pensando che due singole parole non possono avere tutto questo potere, ma ti sbagli, ne esistono due letteralmente magiche e sono queste, io sono, io sono, ogni cosa che affermi dopo aver pronunciato queste parole si manifesterà nella tua vita, quindi usale con saggezza, puoi dire io sono ricco, io sono prospero, io sono in salute, oppure puoi dire io sono povero, io sono stupido, sappi che qualunque cosa tu dica, tutto ciò che segue queste due parole detterà ciò che accade nella tua vita e quello che diventerai, quindi usa queste parole ogni giorno, guardati allo specchio e di io sono e aggiungi qualunque cosa tu voglia essere, qualsiasi cosa, io sono ricco, io sono in salute, io sono amato, usa soltanto parole positive e vivrai una vita positiva, le persone ignorano il potere delle loro parole, molte persone non sanno che creano la propria realtà con le loro stesse parole, soprattutto se ripetute centinaia o migliaia di volte, le parole acquisiscono un potere inarrestabile, molti dicono a loro stessi frasi come io sono povero, io sono cagionevole, io sono incompreso, non rendendosi conto che queste parole vengono dopo io sono, quindi stanno creando la loro realtà con scenari negativi ripetitivi che si manifestano nella loro vita, lo fanno senza saperlo ed è incredibile che nessuno glielo dica e arresti questa discesa verso l'auto avveramento dell'infelicità, tu invece hai la fortuna di conoscere la potenza di queste due parole che creano la tua realtà, non tutti hanno questo lusso, così d'ora in poi scegli saggiamente le tue parole ogni giorno, guardati allo specchio o scrivi su un foglio di carta io sono e di cosa vuoi dalla tua vita, io sono felice, io sono amato, io sono straordinario, non avere imbarazzo è tuo diritto definirti come meglio credi e non lasciare che siano gli altri a farlo, se dentro di te hai convinzioni depotenzianti come ad esempio io non sono amabile, io non sono capace, io non sono degno, non devi far altro che cambiare rotta al tuo linguaggio interno e ripeterti io sono amabile, io sono capace, io sono degno, potrebbe apparirti troppo semplice ma ti assicuro non lo è, se proverai questa disciplina per alcuni giorni ti accorgerai di come le convinzioni depotenzianti cercheranno di resistere, facendoti credere che questo sia un metodo stupido e inutile, tu con calma insisti e ripeti io sono amabile, io sono capace, io sono degno, fallo anche se all'inizio non ci credi neppure un po', riempi la tua mente con affermazioni potenzianti, usa queste due parole straordinarie e vedrai la tua vita cambiare in modo incredibile, ci vediamo al prossimo video il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pezzo. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Oggi voglio parlarti di tre verità sulla spiritualità e sulla legge di attrazione. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai, o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo. Perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate. O che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa, ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti. Quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici, o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario, siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità, le persone pensano di doversi privare di tutto. Di non desiderare cose materiali, quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali, queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Quando si tratta della legge di attrazione, non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare. E alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. E' ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate. Perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative, non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato, ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza, pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni, senza alcun contrasto, non ci sarebbe. Non avresti paragone. Perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare, ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa, di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo, pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Grazie a tutti. Ti amo, mi dispiace, perdonami, grazie. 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 Sono felice che questo video ti abbia trovato nel momento giusto, perché non ci sono coincidenze nella vita. Voglio farti sapere che è un sogno giusto. Hai un desiderio che vuoi realizzare nella tua vita, ma forse chi ti è intorno ti scoraggia. Forse hai paura di dirlo a chi ti è vicino, o forse gli hai già confidato cosa stai cercando di realizzare ma hai avuto una reazione opposta a quella che speravi. E adesso ti senti demotivato e dubbioso. Bene, sono qui per dirti che ce la farai. Sono qui per essere quella persona che ti dice di farlo. Io sono qui per dirti che puoi avere quello che desideri. Io credo in te, e se vuoi manifestarlo nella tua vita ecco alcuni suggerimenti che possono esserti utili. Qualunque cosa che vuoi dovrebbe essere quello che tu vuoi. E questo è molto importante, perché se non è quello che tu vuoi, le opinioni degli altri conteranno troppo per te. Mentre se è qualcosa che vuoi davvero, le opinioni degli altri non ti influenzeranno. Quindi, qualunque cosa tu voglia, assicurati che sia qualcosa che vuoi davvero. E se lo è, allora congratulazioni. Perché sei sulla buona strada per raggiungerlo. Ma se parlando con qualcuno a te vicino del desiderio che vuoi portare nella tua vita, non hai avuto la reazione che speravi di ottenere, sono qui per dirti che lo otterrai. Il tuo desiderio è tuo. E nessuno può impedirti di raggiungerlo. Qualunque esso sia, puoi manifestarlo nella tua vita adesso. Ma ci vorrà un po' di lavoro per te. Dovrai imparare a cambiare il tuo schema di pensiero. Dovrai imparare a non pensare gli stessi pensieri che hai fatto ieri. Dovrai imparare a sentirti in modo diverso. Essere più centrato su te stesso. Voglio darti due suggerimenti per aiutarti a manifestare ciò che stai cercando di fare. Consiglio numero uno. Visualizzalo ogni giorno. Ogni singolo giorno. Ma allo stesso tempo, non cercarlo con impazienza nella tua vita. Quando visualizzi il tuo desiderio, inizi ad attrarlo nella tua vita. Ma quando ti accorgi che non è ancora presente, inizi a respingerlo, vibrando di energia negativa. L'energia della mancanza. Della sfiducia. Del dubbio. Perché ti concentri sulla mancanza e non sul desiderio. Quindi, la prima cosa che devi fare è visualizzare il desiderio come se già fosse presente nella tua vita. Con la felicità vibrante di chissà per fede che lo otterrà. Ricordati che l'universo ha il potere di darti in ogni momento ciò che chiedi. Consiglio numero due. È fondamentale che controlli i tuoi pensieri. I tuoi pensieri sono il meccanismo per portare ciò che vuoi nella tua vita. E per controllare i pensieri devi calmarli. Questo è il motivo per cui consiglio almeno dieci minuti di meditazione ogni giorno. Con lo scopo di calmare i pensieri. Una mente calma è uno dei segreti per manifestare potentemente quello che desideriamo. Una mente agitata, invece, non può che attrarre agitazione e caos. Sono certo che riuscirai a fare quello che vuoi. Ma devi cambiare queste cose. Controllare i pensieri. Controllare la tua vibrazione. E quello che desideri apparirà rapidamente nella tua vita. Ci vediamo al prossimo video. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità. che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pure energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sbrigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pure energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. così intensa e sacro che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di stasso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la sconcentrazione del mio respiro. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. La mia vita, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. tutto intorno a me e dentro di me, rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro e rigetto la distrazione. Io scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. il mio potere è la mia natura. E la mia innata. Io sono alta e meditazione che è... tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione La concentrazione è potere, bellezza, disciplina In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo questo corpo Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito La mia mente è salda e concentrata Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale Sento la mia eternità e meditando la coltivo Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico e magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Scelgo la concentrazione Io scelgo la concentrazione Entro in me stesso Scelgo la concentrazione Del mio respiro E rigetto la distrazione La concentrazione Scelgo la concentrazione Bellezza Disciplina In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me stesso Attraverso l'ascolto Del mio respiro Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo questo corpo Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io sono spirito La mia mente è salda e concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura immortale Sento la mia eternità E meditando la coltivo Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico e magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi Della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina In me C'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me stesso Attraverso l'ascolto Del mio respiro Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo Questo corpo Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io sono spirito La mia mente è salda E concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura Immortale Sento La mia eternità E meditando la coltivo Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere Energetico e magnetico Ed entro in uno stato Di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me E dentro di me Rallenta nell'estasi Della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina Disciplina In me C'è una forza di calma Più potente Di ogni distrazione Il potere della calma È dentro di me In me C'è una forza di calma Più potente Di ogni distrazione Il potere della calma Io scelgo la concentrazione Io scelgo la concentrazione Entro in me stesso Attraverso la sconcentrazione Del mio respiro E rigetto la distrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina In me C'è una forza di calma Più potente Di ogni distrazione Il potere della calma È dentro di me Entro in me stesso Attraverso l'ascolto Del mio respiro Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo Questo corpo Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io sono spirito La mia mente è salda E concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura Immortale Sento La mia eternità E meditando la coltivo Quando sono concentrato Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico E magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi Rallenta nell'estasi Della beatitudine Io scelgo la concentrazione Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma È dentro di me In me c'è una forza di calma Attraverso l'ascolto di ogni distrazione Il potere della calma Io scelgo la concentrazione Entro in me stesso Attraverso la concentrazione Del mio respiro E rigetto la distrazione La concentrazione è potere In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me stesso Attraverso l'ascolto del mio respiro Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo questo corpo Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io sono spirito La mia mente è salda e concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura immortale Sento la mia eternità E meditando la coltivo E meditando la coltivo Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico e magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me stesso Attraverso l'ascolto Del mio respiro Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io non sono questo corpo Io abito questo corpo Io governo Questo corpo Quando sono concentrato Mi accorgo chiaramente Che io sono spirito La mia mente è salda e concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura immortale Sento La mia eternità E meditandola coltivo Quando sono concentrato Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico e magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacro Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la concentrazione E rigetto la concentrazione Io scelgo la concentrazione Bellezza In me c'è una forza di calma Più potente di ogni distrazione Il potere della calma è dentro di me Entro in me Entro in me stesso Che io sono spirito La mia mente è salda e concentrata Quando sono concentrato Percepisco la mia natura immortale Sento la mia eternità E meditando la coltivo Quando sono concentrato Conservo la mia energia vitale Conservo il mio potere energetico e magnetico Ed entro in uno stato di calma profonda Così intensa e sacra Che sembra tutto rallenti Tutto intorno a me e dentro di me Rallenta nell'estasi della beatitudine Io scelgo la concentrazione Scelgo la concentrazione E rigetto la distrazione La concentrazione è potere Bellezza Disciplina Grazie a tutti Le quei Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate o che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario siamo in una realtà materiale e questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità le persone pensano di doversi privare di tutto, di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali, queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Quando si tratta della legge di attrazione non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato e va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare e alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato, ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza, pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni, senza alcun contrasto, non ci sarebbe. Non avresti paragone perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare, ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa, di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo, pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più, quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Se hai aperto questo video, significa che questo messaggio è per te. Ascolta con molta attenzione. Ad un primo sguardo sembriamo tutti separati gli uni dagli altri. Sembra che ognuno stia facendo la propria vita separata e individuale, ma ad uno sguardo più profondo è evidente come siamo tutti parte dello stesso insieme. Sì, è vero, ognuno sta facendo le sue cose, ma condividiamo tanto, i sentimenti, i dubbi e le fragilità di ogni essere umano. Per questo non c'è un motivo valido per quartarti intorno ed essere invidioso o arrabbiato con qualcuno. Siamo tutti parte di questo insieme. Abbiamo opinioni diverse, credenze diverse, ma stiamo facendo del nostro meglio, ognuno al suo modo. Quindi invece di guardare le persone fuori di te come un nemico o come qualcuno con cui competere, guardale come persone che stanno cercando di dare il loro meglio, con le conoscenze e le credenze che hanno. So bene che ci sono delle mele marce là fuori, ma il 99% delle persone sono di buon cuore. Quindi non lasciare che la persona che ha ferito o offeso il tuo ego e i tuoi sentimenti rovini la tua visione delle altre persone, perché la maggior parte di loro ha più cuore di quanto immagini. Se tu però ti concentri sulle persone negative, finirai in un loop negativo. Molte persone vivono tutta la loro vita in questo circolo vizioso di negatività. La società ci induce ogni giorno a guardare il lato negativo della vita, ma prova a osservare tutto da una prospettiva più alta, la prospettiva dell'universo, e mantienila nella tua vita di tutti i giorni. Così, la prossima volta che esci, usa questa nuova prospettiva. Osserva come siamo tutti parte dello stesso insieme. Potrebbero esserci persone fastidiose là fuori. Molte sono il prodotto dell'ambiente in cui sono cresciute e alcune cambiano grazie all'incontro di una persona che le guarda per quello che sono. Esseri umani che stanno cercando di dare il loro meglio come possono. Ricorda, i tuoi limiti possono dissolversi se osservi tutto da una prospettiva più alta. L'universo è pronto a darti cose meravigliose se solo ti elevi un po' dalla visione quotidiana che ti spinge a odiare e a invidiare gli altri. Queste vibrazioni, questo livello di energia non è quello che ha pensato per te l'universo. L'universo ti ama se solo alzi gli occhi per accorgertene. Ci vediamo al prossimo video. L'universo ti è un po' dalla visione quotidiana io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io sono autentico io sono autentico e ricevo amore io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono autentico io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io sono autentico io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza sano io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi profondamente felice io dono e ricevo amore io realizzo i miei sogni ogni giorno di più io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza sano io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice io sono potente e forte io sono potente e forte la mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza io sono integro sano profondamente felice io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi io dono e ricevo amore ogni giorno di più io realizzo i miei sogni ogni giorno di più per essere felice io sono fatto per essere felice e se ti dicessi che esistono due parole che possono cambiare letteralmente la tua vita e queste due parole sono così potenti che qualsiasi cosa tu dica dopo averle pronunciate si manifesterà determinando cosa diventerai e cosa accadrà nella tua vita beh immagino che vorresti conoscerle probabilmente pensando che due singole parole non possono avere tutto questo potere ma ti sbagli ne esistono due letteralmente magiche e sono queste io sono io sono ogni cosa che affermi dopo aver pronunciato queste parole si manifesterà nella tua vita quindi usale con saggezza puoi dire io sono ricco io sono prospero io sono in salute oppure puoi dire io sono povero io sono stupido sappi che qualunque cosa tu dica tutto ciò che segue queste due parole detterà ciò che accade nella tua vita e quello che diventerai quindi usa queste parole ogni giorno guardati allo specchio e di io sono e aggiungi qualunque cosa tu voglia essere qualsiasi cosa io sono ricco io sono in salute io sono amato usa soltanto parole positive e vivrai una vita positiva le persone ignorano il potere delle loro parole molte persone non sanno che creano la propria realtà con le loro stesse parole soprattutto se ripetute centinaia o migliaia di volte le parole acquisiscono un potere inarrestabile molti dicono a loro stessi frasi come io sono povero io sono cagionevole io sono incompreso non rendendosi conto che queste parole vengono dopo io sono quindi stanno creando la loro realtà con scenari negativi ripetitivi che si manifestano nella loro vita lo fanno senza saperlo ed è incredibile che nessuno glielo dica e arresti questa discesa verso l'autoavveramento dell'infelicità tu invece hai la fortuna di conoscere la potenza di queste due parole che creano la tua realtà non tutti hanno questo lusso così d'ora in poi scegli saggiamente le tue parole ogni giorno guardati allo specchio o scrivi su un foglio di carta io sono e di cosa vuoi dalla tua vita io sono felice io sono amato io sono straordinario non avere imbarazzo è tuo diritto definirti come meglio credi e non lasciare che siano gli altri a farlo se dentro di te hai convinzioni depotenzianti come ad esempio io non sono amabile io non sono capace io non sono degno non devi far altro che cambiare rotta al tuo linguaggio interno e ripeterti io sono amabile io sono capace io sono degno potrebbe apparirti troppo semplice ma ti assicuro non lo è se proverai questa disciplina per alcuni giorni ti accorgerai di come le convinzioni depotenzianti cercheranno di resistere facendoti credere che questo sia un metodo stupido e inutile tu con calma insisti e ripeti io sono amabile io sono capace io sono degno fallo anche se all'inizio non ci credi neppure un po' riempi la tua mente con affermazioni potenzianti usa queste due parole straordinarie e vedrai la tua vita cambiare in modo incredibile ci vediamo al prossimo video il mio corpo è interamente sano tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me ogni atomo del mio corpo è amore il mio corpo è interamente sano tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me ogni atomo del mio corpo è amore il mio corpo è interamente sano tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo il mio corpo è amore, il mio corpo è interamente solo, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente solo, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sola. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente solo. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono Perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente solo. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pezzo. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pezzo. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in organi a quella vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Oggi voglio parlarti di tre verità sulla spiritualità e sulla legge di attrazione. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai, o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo, perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate, o che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti. Quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici, o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità le persone pensano di doversi privare di tutto, di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Quando si tratta della legge di attrazione non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare e alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato. Ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza. Pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni senza alcun contrasto non ci sarebbe. Non avresti paragone perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addostarti la colpa di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo. Pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. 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 Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. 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 Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. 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 Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo, mi dispiace, perdonami, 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 grazie. Ti amo, mi dispiace, perdonami. Grazie. Sono felice che questo video ti abbia trovato nel momento giusto, perché non ci sono coincidenze nella vita. Voglio farti sapere che è un sogno giusto. Hai un desiderio che vuoi realizzare nella tua vita, ma forse chi ti è intorno ti scoraggia. Forse hai paura di dirlo a chi ti è vicino. O forse gli hai già confidato cosa stai cercando di realizzare, ma hai avuto una reazione opposta a quella che speravi. E adesso ti senti demotivato e dubbioso. Bene, sono qui per dirti che ce la farai. Sono qui per essere quella persona che ti dice di farlo. Io sono qui per dirti che puoi avere quello che desideri. Io credo in te, e se vuoi manifestarlo nella tua vita, ecco alcuni suggerimenti che possono esserti utili. Qualunque cosa che vuoi dovrebbe essere quello che tu vuoi. E questo è molto importante, perché se non è quello che tu vuoi, le opinioni degli altri conteranno troppo per te. Mentre se è qualcosa che vuoi davvero, le opinioni degli altri non ti influenzeranno. Quindi, qualunque cosa tu voglia, assicurati che sia qualcosa che vuoi davvero. E se lo è, allora congratulazioni, perché sei sulla buona strada per raggiungerlo. Ma se parlando con qualcuno a te vicino, del desiderio che vuoi portare nella tua vita, non hai avuto la reazione che speravi di ottenere, sono qui per dirti che lo otterrai. Il tuo desiderio è tuo, e nessuno può impedirti di raggiungerlo. Qualunque esso sia, puoi manifestarlo nella tua vita adesso. Ma ci vorrà un po' di lavoro per te. Dovrai imparare a cambiare il tuo schema di pensiero. Dovrai imparare a non pensare gli stessi pensieri che hai fatto ieri. Dovrai imparare a sentirti in modo diverso. Essere più centrato su te stesso. Voglio darti due suggerimenti per aiutarti a manifestare ciò che stai cercando di fare. Consiglio numero uno. Visualizzalo ogni giorno. Ogni singolo giorno. Ma allo stesso tempo, non cercarlo con impazienza nella tua vita. Quando visualizzi il tuo desiderio, inizi ad attrarlo nella tua vita. Ma quando ti accorgi che non è ancora presente, inizi a respingerlo, vibrando di energia negativa. L'energia della mancanza, della sfiducia, del dubbio. Perché ti concentri sulla mancanza e non sul desiderio. Quindi, la prima cosa che devi fare è visualizzare il desiderio come se già fosse presente nella tua vita. Con la felicità vibrante di chissà per fede che lo otterrà. Ricordati che l'universo ha il potere di darti in ogni momento ciò che chiedi. Consiglio numero due. È fondamentale che controlli i tuoi pensieri. I tuoi pensieri sono il meccanismo per portare ciò che vuoi nella tua vita. E per controllare i pensieri devi calmarli. Questo è il motivo per cui consiglio almeno dieci minuti di meditazione ogni giorno. Con lo scopo di calmare i pensieri. Una mente calma è uno dei segreti per manifestare potentemente quello che desideriamo. Una mente agitata invece non può che attrarre agitazione e caos. Sono certo che riuscirai a fare quello che vuoi. Ma devi cambiare queste cose. Controllare i pensieri. Controllare la tua vibrazione. E quello che desideri apparirà rapidamente nella tua vita. Ci vediamo al prossimo video. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato. Io scelgo la concentrazione. Mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato. Mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato. Percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato. Conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma. Più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato. Mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato. Mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato. Percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato. Conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono io. Mi accorgo chiaramente. Quando sono concentrato. Mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato. Quando sono concentrato. Mi accorgo chiaramente. Che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato. Percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato. Conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma. In me c'è una forza di calma. In me c'è una forza di calma. più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma attraverso l'ascolto del mio respiro. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione, il potere della calma è dentro di me, entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo, io abito questo corpo, io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito, la mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale, sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale, conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me, rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione, scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione, la concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma, più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me, in me c'è una forza di calma, attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me, io scelgo la concentrazione, entro in me stesso, scelgo la concentrazione del mio respiro e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma, più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me, entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo, io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma. attraverso l'ascolto più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso. Scelgo la concentrazione del mio respiro. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. come forno a me e dentro di me. Ok? Qual è tutto. Come forno a me e dentro di me. Grazie a tutti. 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 Io sono autentico. Grazie a tutti. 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 Io sono autentico. Fido, fiducioso. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. la mia energia. è quella dell'abiettivo. e ricevo amore. io sono autentico. della gioia. io sono autentico. fiducioso. e sempre concentrato. io sono autentico. fiducioso. e sempre concentrato. io sono autentico. fiducioso. e se ti dicessi. che esistono due parole. che possono cambiare. letteralmente letteralmente. io sono. usa usa usa. parole. ogni giorno. e la gioiaia di volte. è la discesa verso l'auto. avveramento. io sono autentico. io sono. potrebbe apparire. è un'autentico. fallo. il mio corpo. è interamente sano. il mio corpo. funziona. geni cooperano. esclusivamente. i miei organi. sono in armonia. con la vita. il mio corpo. è interamente. il mio corpo. funziona. geni. cooperano. esclusivamente. organi. è amore. i miei. geni. sono. tutti. tutti. i miei geni. cooperano. esclusivamente. oggi. cellula. sono. funziona. non. . felice. . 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 Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. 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 Perdonami. Grazie. Ti amo. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. perdonami, grazie, ti amo, mi dispiace, perdona, grazie. Voglio farti sapere che è un sogno giusto, hai un desiderio che vuoi realizzare nella tua vita, ma forse chi ti è intorno ti scoraggia, forse hai paura di dirlo a chi ti è vicino o forse gli hai già confidato cosa stai cercando di realizzare ma hai avuto una reazione opposta a quella che speravi e adesso ti senti demotivato e dubbioso. Bene, sono qui per dirti che ce la farai, sono qui per essere quella persona che ti dice di farlo, io sono qui per dirti che puoi avere quello che desideri, io credo in te e se vuoi manifestarlo nella tua vita ecco alcuni suggerimenti che possono esserti utili, qualunque cosa che vuoi dovrebbe essere quello che tu vuoi e questo è molto importante perché se non è quello che tu vuoi le opinioni degli altri conteranno troppo per te, mentre se è qualcosa che vuoi davvero le opinioni degli altri non ti influenzeranno, quindi qualunque cosa tu voglia assicurati che sia qualcosa che vuoi davvero e se lo è allora congratulazioni perché sei sulla buona strada per raggiungerlo, ma se parlando con qualcuno a te vicino del desiderio che vuoi portare nella tua vita non hai avuto la reazione che speravi di ottenere, sono qui per dirti che lo otterrai, il tuo desiderio è tuo e nessuno può impedirti di raggiungerlo, qualunque esso sia puoi manifestarlo nella tua vita adesso, ma ci vorrà un po' di lavoro per te, dovrai imparare a cambiare il tuo schema di pensiero, dovrai imparare a non pensare gli stessi pensieri che hai fatto ieri, dovrai imparare a sentirti in modo diverso, essere più centrato su te stesso, voglio darti due suggerimenti per aiutarti a manifestare ciò che stai cercando di fare, consiglio numero uno, visualizzalo ogni giorno, ogni singolo giorno, ma allo stesso tempo non cercarlo con impazienza nella tua vita, quando visualizzi il tuo desiderio inizi ad attrarlo nella tua vita, ma quando ti accorgi che non è ancora presente inizi a respingerlo, vibrando di energia negativa, l'energia della mancanza, della sfiducia, del dubbio, perché ti concentri sulla mancanza e non sul desiderio, quindi la prima cosa che devi fare è visualizzare il desiderio come se già fosse presente nella tua vita, con la felicità vibrante di chissà per fede che lo otterrà, ricordati che l'universo ha il potere di darti in ogni momento ciò che chiedi, consiglio numero due, è fondamentale che controlli i tuoi pensieri, i tuoi pensieri sono il meccanismo per portare ciò che vuoi nella tua vita e per controllare i pensieri devi calmarli, questo è il motivo per cui consiglio almeno 10 minuti di meditazione ogni giorno con lo scopo di calmare i pensieri, una mente calma è uno dei segreti per manifestare potentemente quello che desideriamo, una mente agitata invece non può che attrarre agitazione e caos, sono certo che riuscirai a fare quello che vuoi ma devi cambiare queste cose, controllare i pensieri, controllare la tua vibrazione e quello che desideri apparirà rapidamente nella tua vita ci vediamo al prossimo video Grazie a tutti In questo istante, abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine. Per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità. che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Io irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pure energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure l'energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di stasso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso. Scelgo la concentrazione. che io non sono questo corpo. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma. Attraverso l'ascolto di ogni distrazione. che io non sono questo corpo. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma. Più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacro. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. e rigetto la concentrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Io scelgo la concentrazione, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di stasso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la concentrazione del mio respiro e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale, sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale, conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione, scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina la concentrazione. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. Grazie. Ma ora. Grazie a tutti. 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 Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Grazie a tutti. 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 Io sono autentico. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io sono autentico. Fido, fiducioso. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. e sempre concentrato. sui miei obiettivo. io sono autentico. forte, forte. la mia energia. è quella dell'amore. della gioia. io sono autentico. e dell'abiettivo. io sono autentico. sano, sano. profondamente felice. io sono autentico. io sono autentico. forte, forte. sono potente. forte, forte, forte. la mia energia. è quella della gioia. io sono autentico. io realizzo, io realizzo. io sono autentico. sano, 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 sano. io sono autentico. fiducioso, fiducioso. forte, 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 forte. la mia energia. io sono autentico. la mia energia. è quella dell'abiettivo. dicevo amore. dopo averlazico. si manifesta. determinano. cosa diventerai e cosa accadrà nella tua vita beh immagino che vorresti conoscerle probabilmente pensando che due singole parole non possono avere tutto questo potere ma ti sbagli ne esistono due letteralmente magiche e sono queste io sono io sono ogni cosa che affermi dopo aver pronunciato queste parole si manifesterà nella tua vita quindi usale con saggezza puoi dire io sono ricco io sono prospero io sono in salute oppure puoi dire io sono povero io sono stupido sappi che qualunque cosa tu dica tutto ciò che segue queste due parole detterà ciò che accade nella tua vita e quello che diventerai quindi usa queste parole ogni giorno guardati allo specchio e di io sono e aggiungi qualunque cosa tu voglia essere qualsiasi cosa io sono ricco io sono in salute io sono amato usa soltanto parole positive e vivrai una vita positiva le persone ignorano il potere delle loro parole molte persone non sanno che creano la propria realtà con le loro stesse parole soprattutto se ripetute centinaia o migliaia di volte le parole acquisiscono un potere inarrestabile molti dicono a loro stessi frasi come io sono povero io sono cagionevole io sono incompreso non rendendosi conto che queste parole vengono dopo io sono quindi stanno creando la loro realtà con scenari negativi ripetitivi che si manifestano nella loro vita lo fanno senza saperlo ed è incredibile che nessuno glielo dica e arresti questa discesa verso l'auto avveramento dell'infelicità tu invece hai la fortuna di conoscere la potenza di queste due parole che creano la tua realtà non tutti hanno questo lusso così d'ora in poi scegli saggiamente le tue parole ogni giorno guardati allo specchio o scrivi su un foglio di carta io sono e di cosa vuoi dalla tua vita io sono felice io sono amato io sono straordinario non avere imbarazzo è tuo diritto definirti come meglio credi e non lasciare che siano gli altri a farlo se dentro di te hai convinzioni depotenzianti come ad esempio io non sono amabile io non sono capace io non sono degno non devi far altro che cambiare rotta al tuo linguaggio interno e ripeterti io sono amabile io sono capace io sono degno potrebbe apparirti troppo semplice ma ti assicuro non lo è se proverai questa disciplina per alcuni giorni ti accorgerai di come le convinzioni depotenzianti cercheranno di resistere facendoti credere che questo sia un metodo stupido e inutile tu con calma insisti e ripeti io sono amabile io sono capace io sono degno fallo anche se all'inizio non ci credi neppure un po riempi la tua mente con affermazioni potenzianti usa queste due parole straordinarie e vedrai la tua vita cambiare in modo incredibile ci vediamo al prossimo video il mio corpo è interamente sano tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me ogni atomo del mio corpo è amore il mio corpo è interamente sano tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, ogni atomo del mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, ogni atomo del mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, ogni atomo del mio corpo è interamente sano, tutti sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pelle. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei geni sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pelle. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pezzo, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio pezzo, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me Ogni atomo del mio corpo è amore Il mio corpo è interamente sano Tutti i miei organi sono in perfetta salute Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me Ogni atomo del mio corpo è amore Il mio corpo è interamente sano Tutti i miei organi sono in perfetta salute tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del il mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio corpo, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in agonia quella vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore, il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano. Tutti i miei organi sono in perfetta salute. Oggi voglio parlarti di tre verità sulla spiritualità e sulla legge di attrazione. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo. Perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate. O che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità le persone pensano di doversi privare di tutto. Di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Quando si tratta della legge di attrazione non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare. E alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate. Perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato. Ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza. Pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni. Senza alcun contrasto non ci sarebbe. Non avresti paragone. Perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare. Ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa. Di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo. pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più. Quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. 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 Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Grazie. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Mi dispiace. Perdonami. Grazie. Grazie. Mi dispiace. Mi dispiace. Grazie. Ti amo. Mi dispiace. Mi dispiace. Mi dispiace. mi dispiace. mi dispiace. la tua vita. Dovrai. mi dispiace. mi dispiace. consigli. mi dispiace. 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 sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. in questo istante. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità. infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pure energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale. Provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda. così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di stasso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. la mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro e rigetto la distrazione. Io scelgo la concentrazione, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Io scelgo la concentrazione. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Scelgo la concentrazione. In me c'è una forza di calma. In me c'è una forza di calma. Attraverso la scolta di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la scolta di ogni distrazione. E rigetto la concentrazione. La concentrazione. Scelgo la concentrazione. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo, io abito questo corpo, io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito, la mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale, sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale, conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione, scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me, entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo, io abito questo corpo, io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito, la mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale, sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale, conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione, scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione, entro in me stesso, scelgo la sconcentrazione del mio respiro e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina la concentrazione. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di stasso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Io scelgo la concentrazione del mio respiro e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la concentrazione del mio respiro. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina la concentrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. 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 La concentrazione è canale nel nostro canale. Grazie a tutti. Oggi voglio parlarti di tre verità sulla spiritualità e sulla legge di attrazione. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo, perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate, o che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti, quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici, o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario, siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità, le persone pensano di doversi privare di tutto, di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali, queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Quando si tratta della legge di attrazione, non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare. E alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate. Perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative, non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato, ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza, pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni, senza alcun contrasto, non ci sarebbe. Non avresti paragone. Perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare, ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa, di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo, pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più, quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Se hai aperto questo video, significa che questo messaggio è per te. Ascolta con molta attenzione. Ad un primo sguardo sembriamo tutti separati gli uni dagli altri. Sembra che ognuno stia facendo la propria vita separata e individuale. Ma ad uno sguardo più profondo è evidente come siamo tutti parte dello stesso insieme. Sì, è vero, ognuno sta facendo le sue cose, ma condividiamo tanto. I sentimenti, i dubbi e le fragilità di ogni essere umano. Per questo non c'è un motivo valido per quartarti intorno ed essere invidioso o arrabbiato con qualcuno. Siamo tutti parte di questo insieme. Abbiamo opinioni diverse, credenze diverse, ma stiamo facendo del nostro meglio, ognuno al suo modo. Quindi invece di guardare le persone fuori di te come un nemico o come qualcuno con cui competere, guardale come persone che stanno cercando di dare il loro meglio, con le conoscenze e le credenze che hanno. So bene che ci sono delle mele marce là fuori, ma il 99% delle persone sono di buon cuore. Quindi non lasciare che la persona che ha ferito o offeso il tuo ego e i tuoi sentimenti rovini la tua visione delle altre persone. Perché la maggior parte di loro ha più cuore di quanto immagini. Se tu però ti concentri sulle persone negative, finirai in un loop negativo. Molte persone vivono tutta la loro vita in questo circolo vizioso di negatività. La società ci induce ogni giorno a guardare il lato negativo della vita, ma prova a osservare tutto da una prospettiva più alta, la prospettiva dell'universo, e mantienila nella tua vita di tutti i giorni. Così, la prossima volta che esci, usa questa nuova prospettiva. Osserva come siamo tutti parte dello stesso insieme. Potrebbero esserci persone fastidiose là fuori. Molte sono il prodotto dell'ambiente in cui sono cresciute. E alcune cambiano grazie all'incontro di una persona che le guarda per quello che sono. Esseri umani che stanno cercando di dare il loro meglio come possono. Ricorda, i tuoi limiti possono dissolversi se osservi tutto da una prospettiva più alta. L'universo è pronto a darti cose meravigliose se solo ti elevi un po' dalla visione quotidiana che ti spinge a odiare e a invidiare gli altri. Queste vibrazioni, questo livello di energia non è quello che ha pensato per te l'universo. L'universo ti ama se solo alzi gli occhi per accorgertene. Ci vediamo al prossimo video. L'universo ti ama Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore Della gioia e dell'abbondanza Io sono integro Sano Profondamente felice Io sono autentico Fiducioso E sempre concentrato sui miei obiettivi Io dono e ricevo amore Io realizzo i miei sogni Ogni giorno di più Io sono fatto Per essere felice Io sono potente e forte Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore Della gioia e dell'abbondanza Sano Sano E profondazione Io sono integro Sano Sano Profondamente felice Io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso, e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore. Della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. E se ti dicessi che esistono due parole che possono cambiare letteralmente la tua vita e queste due parole sono così potenti che qualsiasi cosa tu dica dopo averle pronunciate si manifesterà, determinando cosa diventerai e cosa accadrà nella tua vita. Beh, immagino che vorresti conoscerle, probabilmente pensando che due singole parole non possono avere tutto questo potere. Ma ti sbagli. Ne esistono due letteralmente magiche. E sono queste. Io sono. Io sono. Ogni cosa che affermi dopo aver pronunciato queste parole si manifesterà nella tua vita. Quindi, usale con saggezza. Puoi dire Io sono ricco. Io sono prospero. Io sono in salute. Oppure puoi dire Io sono povero. Io sono stupido. Sappi che qualunque cosa tu dica tutto ciò che segue queste due parole detterà ciò che accade nella tua vita e quello che diventerai. Quindi, usa queste parole ogni giorno. Guardati allo specchio e di Io sono. E aggiungi qualunque cosa tu voglia essere. Qualsiasi cosa. Io sono ricco. Io sono in salute. Io sono amato. Usa soltanto parole positive e vivrai una vita positiva. Le persone ignorano il potere delle loro parole. Molte persone non sanno che creano la propria realtà con le loro stesse parole. Soprattutto se ripetute centinaia o migliaia di volte le parole acquisiscono un potere inarrestabile. Molti dicono a loro stessi frasi come Io sono povero. Io sono cagionevole. Io sono incompreso. Non rendendosi conto che queste parole vengono dopo Io sono. Quindi, stanno creando la loro realtà con scenari negativi ripetitivi che si manifestano nella loro vita. Lo fanno senza saperlo. Ed è incredibile che nessuno glielo dica e arresti questa discesa verso l'autoavveramento dell'infelicità. Tu, invece, hai la fortuna di conoscere la potenza di queste due parole che creano la tua realtà. Non tutti hanno questo lusso. Così, d'ora in poi, scegli saggiamente le tue parole ogni giorno. Guardati allo specchio o scrivi su un foglio di carta Io sono e di cosa vuoi dalla tua vita. Io sono felice. Io sono amato. Io sono straordinario. Non avere imbarazzo. È tuo diritto definirti come meglio credi e non lasciare che siano gli altri a farlo. Se dentro di te hai convinzioni depotenzianti come ad esempio Io non sono amabile. Io non sono capace. Io non sono degno. Non devi far altro che cambiare rotta al tuo linguaggio interno e ripeterti Io sono amabile. Io sono capace. Io sono degno. Potrebbe apparirti troppo semplice ma ti assicuro non lo è. Se proverai questa disciplina per alcuni giorni ti accorgerai di come le convinzioni depotenzianti cercheranno di resistere facendoti credere che questo sia un metodo stupido e inutile. Tu con calma insisti e ripeti Io sono amabile. Io sono capace. Io sono degno. Fallo anche se all'inizio non ci credi neppure un po'. Riempi la tua mente con affermazioni potenzianti. Usa queste due parole straordinarie e vedrai la tua vita cambiare in modo incredibile. ci vediamo al prossimo video. Il mio corpo è interamente sano. tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. meravigliosamente i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Il mio corpo è interamente sano. il mio corpo è interamente sano. tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. ogni atimo del mio corpo è amore. il mio corpo è interamente sano. tutti i miei organi sono in perfetta salute. tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. Ogni attimo del mio corpo è amore. ogni attimo del mio corpo è amore. il mio corpo è interamente sano. tutti i miei organi sono in perfetta salute. tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene. ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente. ogni sentito me è amore. tutti i miei organi sono in perfetta salute. Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me Ogni atomo del mio corpo è amore Il mio corpo è interamente solo Tutti i miei organi sono in perfetta salute Tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene Ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente I miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me Ogni atomo del mio corpo è amore Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, ogni cellula del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute, tutti i miei geni cooperano esclusivamente al mio bene, ogni cellula del mio corpo funziona meravigliosamente, i miei geni sono in armonia con la vita che scorre dentro di me, ogni atomo del mio corpo è amore. Il mio corpo è interamente sano, tutti i miei organi sono in perfetta salute. Oggi voglio parlarti di tre verità sulla spiritualità e sulla legge di attrazione. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo, perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate, o che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti, quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale. Succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici, o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario, siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità, le persone pensano di doversi privare di tutto, di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali, queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Accade. Quando si tratta della legge di attrazione, non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare. E alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate. Perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative, non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato, ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza, pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così, sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni, senza alcun contrasto, non ci sarebbe. Non avresti paragone, perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare, ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa, di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo, pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più, quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Invece di addossarti Ti amo, mi dispiace, perdonami, grazie. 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 ti amo mi dispiace perdonami grazie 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 Ti amo, mi dispiace, perdonami, grazie. Ti amo, mi dispiace, perdono, grazie. Ma forse chi ti è intorno ti scoraggia, forse hai paura di dirlo a chi ti è vicino, o forse gli hai già confidato cosa stai cercando di realizzare ma hai avuto una reazione opposta a quella che speravi e adesso ti senti demotivato e dubbioso. Bene, sono qui per dirti che ce la farai. Sono qui per essere quella persona che ti dice di farlo. Io sono qui per dirti che puoi avere quello che desideri. Io credo in te e se vuoi manifestarlo nella tua vita ecco alcuni suggerimenti che possono esserti utili. Qualunque cosa che vuoi dovrebbe essere quello che tu vuoi. E questo è molto importante perché se non è quello che tu vuoi, le opinioni degli altri conteranno troppo per te. Mentre se è qualcosa che vuoi davvero, le opinioni degli altri non ti influenzeranno. Quindi, qualunque cosa tu voglia, assicurati che sia qualcosa che vuoi davvero. E se lo è, allora congratulazioni perché sei sulla buona strada per raggiungerlo. Ma se parlando con qualcuno a te vicino del desiderio che vuoi portare nella tua vita, non hai avuto la reazione che speravi di ottenere, sono qui per dirti che lo otterrai. Quindi, il tuo desiderio è tuo e nessuno può impedirti di raggiungerlo. Qualunque esso sia, puoi manifestarlo nella tua vita adesso. Ma ci vorrà un po' di lavoro per te. Dovrai imparare a cambiare il tuo schema di pensiero. Dovrai imparare a non pensare gli stessi pensieri che hai fatto ieri. Dovrai imparare a sentirti in modo diverso, essere più centrato su te stesso. Voglio darti due suggerimenti per aiutarti a manifestare ciò che stai cercando di fare. Consiglio numero uno. Visualizzalo ogni giorno. Ogni singolo giorno. Ma allo stesso tempo, non cercarlo con impazienza nella tua vita. Quando visualizzi il tuo desiderio, inizi ad attrarlo nella tua vita. Ma quando ti accorgi che non è ancora presente, inizi a respingerlo, vibrando di energia negativa. L'energia della mancanza, della sfiducia, del dubbio. Perché ti concentri sulla mancanza e non sul desiderio. Quindi, la prima cosa che devi fare, è visualizzare il desiderio come se già fosse presente nella tua vita. Con la felicità vibrante di chissà per fede che lo otterrà. Ricordati che l'universo ha il potere di darti in ogni momento ciò che chiedi. Consiglio numero due. È fondamentale che controlli i tuoi pensieri. I tuoi pensieri sono il meccanismo per portare ciò che vuoi nella tua vita. E per controllare i pensieri, devi calmarli. Questo è il motivo per cui consiglio almeno dieci minuti di meditazione ogni giorno. Con lo scopo di calmare i pensieri. Una mente calma è uno dei segreti per manifestare potentemente quello che desideriamo. Una mente agitata, invece, non può che attrarre agitazione e caos. Sono certo che riuscirai a fare quello che vuoi, ma devi cambiare queste cose. Controllare i pensieri, controllare la tua vibrazione. E quello che desideri apparirà rapidamente nella tua vita. Ci vediamo al prossimo video. La mia vita è la mia vita. In questo istante, abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sbrigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pura energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine. Per ogni istante della mia vita. Io sono pure energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. Io sono pure energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono pura energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono pura energia. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. Io sono pura energia. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono pura energia. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitante entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donnerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Attiro con facilità il successo. Io sono abbondanza e prosperità infinita. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono pura energia. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono pura energia. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Irradio e attiro positività. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. Io sono abbondanza e prosperità infinita. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono pura energia. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Io sono tua energia. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Io sono amore e gratitudine. Io sono pure energia. Attiro con facilità il successo. L'abbondanza è benvenuta nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Mi collego all'universo e al numero di infinite possibilità che risiedono in esso. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che l'abbondanza e la prosperità sono già in me. Sprigiono tutto il mio potenziale provando infinita gratitudine per ogni istante della mia vita. Io sono pura energia. Io sono pura energia. In questo istante abbondanza e prosperità illimitate entrano di diritto nella mia vita. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Inizio la mia giornata con gratitudine. Irradio e attiro positività. Io sono abbondanza e prosperità infinita. So che qualcosa più grande di me mi guida e mi accompagna sempre. I miei pensieri e i miei sogni più cari si stanno materializzando ogni giorno di più. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Ho fiducia nella vita perché sono certo che mi donerà tutto ciò di cui ho bisogno. Io sono amore e gratitudine. Io sono abbondanza e prosperità infinita. Attiro con facilità il successo. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda. Il mio potere energetico e energetico ed entro in uno stato di calma profonda. Io scelgo la concentrazione. scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma profonda. Il mio potere energetico e energetico ed entro in uno stato di calma profonda. il mio potere energetico e energetico ed entro in uno stato di calma profonda. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda. così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. la concentrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. in me. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. La mia vita, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me, rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Io non sono questo corpo. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso. Scelgo la concentrazione del mio respiro e rigetto la distrazione. Io scelgo la concentrazione, bellezza, disciplina, concentrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione, il potere della calma è dentro di me, entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo, io abito questo corpo, io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito, la mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale, sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale, conservo il mio potere energetico e magnetico ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra che sembra tutto rallenti, tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione, scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Io non sono questo corpo. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda, così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma. Attraverso l'ascolto di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. Entro in me stesso attraverso la concentrazione del mio respiro. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, concentrazione, bellezza, disciplina, concentrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono luce solo a questo corpo, mi accorgo chiaramente. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra. Che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me. Rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione. E rigetto la distrazione. La concentrazione è potere. Bellezza. Disciplina. In me c'è una forza di calma, più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità. E meditando la coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra, che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Il potere della calma è dentro di me. Io scelgo la concentrazione. In me c'è una forza di calma più potente di ogni distrazione. Il potere della calma è dentro di me. Entro in me stesso attraverso l'ascolto del mio respiro. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io non sono questo corpo. Io abito questo corpo. Io governo questo corpo. Quando sono concentrato, mi accorgo chiaramente che io sono spirito. La mia mente è salda e concentrata. Quando sono concentrato, percepisco la mia natura immortale. Sento la mia eternità e meditandola coltivo. Quando sono concentrato, conservo la mia energia vitale. Conservo il mio potere energetico e magnetico. Ed entro in uno stato di calma profonda. Così intensa e sacra che sembra tutto rallenti. Tutto intorno a me e dentro di me rallenta nell'estasi della beatitudine. Io scelgo la concentrazione. Scelgo la concentrazione e rigetto la distrazione. La concentrazione è potere, bellezza, disciplina. Salute in uno stato. Così柯 la concentrazione. Ciò che sta fa una cosa. Picciate la concentrazione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tre aspetti che spesso vengono fraintesi e sui quali molti inciampano. La prima verità è che seguire un percorso spirituale non significa che devi essere sempre felice, non arrabbiarti mai o avere la mente in uno stato di permanente beatitudine. E chi ti dice il contrario sta mentendo, perché noi siamo tutti umani. Quindi essere una persona spirituale non significa non avere brutte giornate o che quando qualcuno ti offende o fa qualcosa ti sia del tutto indifferente senza influenzarti minimamente. Penso che questo equivoco sulla spiritualità in generale faccia pensare a molti quando si sentono giù o stanno passando una brutta giornata di avere qualcosa di sbagliato in loro stessi. Beh, non è così. Avere giorni no è normale, succede e va bene così. Perché questa vita non è fatta soltanto per essere felici o essere sempre fortunati o positivi. Siamo in una realtà fisica e le cose accadono. E va bene così. La verità numero due è che finché non viene dimostrato il contrario, siamo in una realtà materiale. E questo significa che siamo destinati a godere la vita materiale e i beni materiali. Quando si tratta di spiritualità, le persone pensano di doversi privare di tutto, di non desiderare cose materiali quasi come fosse qualcosa di malvagio. Ma il fatto è che viviamo in un piano fisico e se non fossimo destinati ad avere cose materiali, queste non sarebbero qui. Questo è un grosso malinteso. Penso che molti limitano la loro esposizione a cose nuove perché pensano magari anche solo a livello subconscio che il possesso di beni materiali sia un male in se stesso. Ma questo non è vero. Verità numero tre. La vita accade. Accade. Quando si tratta della legge di attrazione, non otterremo ciò che vogliamo esattamente nello stesso modo in cui lo pensavamo. Possiamo. A volte succede. Ma la maggior parte delle volte arriva in modo inaspettato. E va bene così. Anche se sembra che non stia arrivando affatto. Anche quando non avrai voglia di visualizzare. E alcuni giorni ti sentirai male e avrai dei dubbi. È ok. Tutti noi abbiamo quei giorni. Ogni persona li ha. Ogni essere umano passa brutte giornate. Perché non si può avere il positivo senza il negativo. E se non accadessero cose negative, non sapresti apprezzare il positivo. Pensaci. Ogni volta che ti senti arrabbiato. Ogni volta che provi dubbi o preoccupazioni o non ti senti all'altezza. Pensa al fatto che quei giorni in cui ti senti così sono quelli che ti spingeranno nella prospettiva che desideri per contrasto. Perché ciò che dà senso ai bei giorni, senza alcun contrasto, non ci sarebbe. Non avresti paragone perché un bel giorno è un bel giorno in contrasto con una brutta giornata. Quindi ogni volta che hai giornate brutte e le cose sembrano non andare o stagnare, ricorda che quel giorno ti spingerà verso giorni migliori. Invece di addossarti la colpa, di pensare a cosa hai sbagliato per aver attratto qualcosa di negativo, pensa che per contrasto quel giorno ti farà godere ancora di più, quando i tuoi sogni saranno realizzati e ciò che desideri si manifesterà. Ti abbraccio e ci vediamo al prossimo video. Se hai aperto questo video, significa che questo messaggio è per te. Ascolta con molta attenzione. Ad un primo sguardo sembriamo tutti separati gli uni dagli altri. Sembra che ognuno stia facendo la propria vita separata e individuale, ma ad uno sguardo più profondo è evidente come siamo tutti parte dello stesso insieme. Sì, è vero, ognuno sta facendo le sue cose, ma condividiamo tanto i sentimenti, i dubbi e le fragilità di ogni essere umano. Per questo non c'è un motivo valido per guardarti intorno ed essere invidioso o arrabbiato con qualcuno. Siamo tutti parte di questo insieme. Abbiamo opinioni diverse, credenze diverse, ma stiamo facendo del nostro meglio, ognuno al suo modo. Quindi invece di guardare le persone fuori di te come un nemico o come qualcuno con cui competere. Guardali come persone che stanno cercando di dare il loro meglio, con le conoscenze e le credenze che hanno. So bene che ci sono delle mele marce là fuori, ma il 99% delle persone sono di buon cuore. Quindi non lasciare che la persona che ha ferito o offeso il tuo ego e i tuoi sentimenti rovini la tua visione delle altre persone, perché la maggior parte di loro ha più cuore di quanto immagini. Se tu però ti concentri sulle persone negative, finirai in un loop negativo. Molte persone vivono tutta la loro vita in questo circolo vizioso di negatività. La società ci induce ogni giorno a guardare il lato negativo della vita, ma prova a osservare tutto da una prospettiva più alta. La prospettiva dell'universo e mantienila nella tua vita di tutti i giorni. Così, la prossima volta che esci, usa questa nuova prospettiva. Osserva come siamo tutti parte dello stesso insieme. Potrebbero esserci persone fastidiose là fuori. Molte sono il prodotto dell'ambiente in cui sono cresciute e alcune cambiano grazie all'incontro di una persona che le guarda per quello che sono. Esseri umani che stanno cercando di dare il loro meglio come possono. Ricorda, i tuoi limiti possono dissolversi se osservi tutto da una prospettiva più alta. L'universo è pronto a darti cose meravigliose se solo ti elevi un po' dalla visione quotidiana che ti spinge a odiare e a invidiare gli altri. Queste vibrazioni, questo livello di energia non è quello che ha pensato per te l'universo. L'universo ti ama se solo alzi gli occhi per accorgertene. Ci vediamo al prossimo video. L'universo ti ama Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza Io sono integro sano profondamente felice Io sono autentico fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi Io dono e ricevo amore Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più Io sono fatto per essere felice Io sono potente e forte Io sono potente e forte La mia energia è quella dell'amore della gioia e dell'abbondanza Io sono poco decisiva profondamente felice Io sono molto Io sono autentico fiducioso e sempre concentrato Io sono autentico sui miei obiettivi Io dono e ricevo amore Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono integro, sano, sano, profondamente felice. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore. Della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice. Io sono potente e forte. La mia energia è quella dell'amore, della gioia e dell'abbondanza. Io sono autentico, fiducioso e sempre concentrato sui miei obiettivi. Io dono e ricevo amore. Io realizzo i miei sogni ogni giorno di più. Io sono fatto per essere felice.